Il Signore portò la giusta Maria Ave Mattia, piena di grazia, il Signore è con te Sei benedetta tra le donne, benedetto il frutto del tuo seno Gesù Eccomi sono la serva del Signore Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te Sei benedetta tra le donne, benedetto il frutto del tuo seno Gesù Il verbo di testa Maria, piena di grazia, il Signore è con te Sei benedetta tra le donne, benedetto il frutto del tuo seno Gesù Prega per noi, Santa Madre di Dio Prega per noi, Santa Madre di Dio Prega per noi, Santa Madre di Dio Prega per noi, grazie al tuo Gesù, il Signore è con te E il tuo Angelo, non c'ante, Cristo, in carnazione cognosa Proposizione mei, Gesù Ad Ressurrezioni, gloria, per tutta Sereuda in Cristo, in Domino nostro Gloria a Pate, e Figlio, e Spirito in Sancio E' vera di un principio, e' non che' sempre E' un secolo, e' secolo, ameno E benedica a tu, Onipote in Se, eus, Padre, e' Cristo, e' Spirito in Sancio Ah, e' davvero che questi palloncini possono essere il segno di una vita colorata Una vita che si rinnova, che punta in alto, che si lascia buttare dal vento dello spirito Facciamo il conto alla rovescia Bambini, quali le voci? Da dieci, da un uomo e poi al sera Pronti? Per quest'anno, perché sia un anno bello, finisce Dieci! Nove, otto, sette, sei, cinque, quattro, tre, due, uno, dieci! Partiti! Dove vanno Noi abbiamo la peccura che conoscevamo qui.